Un canto viene dal cielo, lento, che con la neve dona a noi Un Natale pieno d'amore, un Natale in felicità Allora Sindaco, tra poco si terrà la tradizionale accensione dell'albero natalizio Che cosa augura di trovare ai suoi concittadini sotto l'albero? Tutte le cose che desiderano, le cose più belle È un anno importante per Musile di Piave Abbiamo avuto il riconoscimento tanto atteso di città E altre cose positive sicuramente ci aspettano Accendere l'albero di Natale l'8 dicembre alle 5 è ormai diventato un momento magico Un momento bellissimo che vogliamo condividere insieme E insomma anche se ci sono numerosi centri commerciali Numerose iniziative, vediamo una piazza ben gremita E questo sicuramente mi fa molto piacere I wanna wish you a Merry Christmas Con l'8 dicembre siamo entrati nel pieno delle festività Quali sono gli eventi programmati dall'organizzazione? Sono numerosi gli eventi organizzati da questa amministrazione comunale per Musile Per l'avvio delle festività natalizie Oggi abbiamo acceso l'albero di Natale Assieme a Babbo Natale che è arrivato in un bel pulmino colorato Arricchito da bambini festosi intorno Abbiamo avviato numerose iniziative Tra le quali una bella mostra di Dolls House Casi per le bambole Una mostra di pittura in sala polivalente Abbiamo avviato i laboratori con dei creativi Nella biblioteca comunale E molto richiesta è stata anche l'esperienza di cucina Fatta con il nostro carissimo Marco Bernardi Quello che ci ha colpito è il mercatino che abbiamo andato in piazza Il quale ha richiamato numerose persone Grazie anche alla bella giornata di sole che abbiamo vissuto oggi Per cui dico ci sono tutti i premessi Perché ci possa essere veramente una bella inizio per le festività natalizie Ciò che ha colpito le persone Ho visto oltre che l'arrivo di Babbo Natale Sono stati i canti del coro Monteverdi di You Voice Che è la nostra scuola di musica Il quale ha veramente reso festoso Questo momento di accensione dell'albero di Natale I wanna wish you a Merry Christmas I wanna wish you a Merry Christmas I wanna wish you a Merry Christmas From the bottom of my life